Il 26 giugno 2025 sul sito ufficiale di Resident Evil Portal esce un video diario dedicato allo sviluppo di Resident Evil 9, ufficialmente annunciato il 6 giugno 2025 durante il Summer Game Fest. In questo video si parla dello sviluppo del gioco e di alcune idee scartate riguardo il suo sviluppo. Il direttore Koshi Nakanishi dice: "Potreste aver sentito alcune voci, come un Resident Evil Online o un Resident Evil Open World, su cui abbiamo trascorso un po' di tempo a sperimentare. Ma alla fine, nonostante avessimo delle idee interessanti, ci siamo resi conto che non era ciò che i fan volevano vedere o giocare." Ma è davvero così? Facciamo un salto indietro nel tempo ed esploriamo velocemente il passato dei progetti dei Resident Evil multiplayer online. Per il 25° anniversario della serie esce Resident Evil Reverse, uno spin-off multiplayer competitivo originariamente previsto per il 2021, scaricabile tramite codice incluso nel bundle di Resident Evil Village. Il gioco fu poi posticipato al 28 ottobre 2022. Il gioco propone scontri deathmatch da 2 giocatori in terza persona con 11 personaggi giocabili della serie di Resident Evil, di cui 4 della squadra di Chris in Village. Non chiedetemi perché abbiano pensato fossero più memorabili nella serie di, che ne so, Rebecca Chambers. Se si viene eliminati come umani, ci si può trasformare in un'arma biologica della serie con abilità speciali. Dopo 5 minuti vince chi ha accumulato più punti. Il gioco fu molto criticato per bilanciamento, poche mappe, che erano letteralmente 3, e pochi e riciclatissimi contenuti, ricevendo recensioni negative e scarso interesse dalla community. I server furono chiusi definitivamente il 29 giugno 2025, avendo su Steam il picco massimo di giocatori contemporanei registrato di circa 2100 persone, poco dopo il lancio. Successivamente abbiamo avuto Resident Evil Resistance, un gioco multiplayer survival horror asimmetrico del 2020 sviluppato da NeoBards insieme a Capcom e rilasciato insieme a Resident Evil 3 Remake. 4 giocatori interpretano i sopravvissuti che devono completare enigmi e fuggire, mentre un quinto giocatore, il Mastermind, controlla trappole nemici per ostacolarli. Il titolo ricevette recensioni contrastanti per sbilanciamento e problemi tecnici, non aveva anti-cheat e il supporto dei server terminò l'8 luglio 2021, circa un anno dopo l'uscita, lasciando il gioco praticamente subito abbandonato. Abbiamo poi uno dei peggiori giochi mai realizzati nella storia dei videogiochi, purtroppo, oltre ad essere un'imbarazzante celebrazione del 20° anniversario della serie di Resident Evil, ovvero Umbrella Corps. Riciclo estremo di assets, tecnicamente terribile, estremamente sbilanciato. Non c'è molto da dire e non voglio mai più pensare a questo incubo di gioco. Non c'è una differenza tra le potenze delle armi, perché se io lo prendo in testa con la pistola, con un fucile, è lo stesso identico danno. Se lo prendi in testa con qualsiasi arma, li shotti. Se li prendi sul corpo con qualsiasi arma, non muoiono. Con nessuna arma, con la mano, un fucile a pompa, niente, non muoiono. Qui io vi lascio le valutazioni della critica e dei giocatori. Ed infine Resident Evil Operation Raccoon City. Personalmente l'idea di questo era accettabile, sviluppato da Slant 6 per PlayStation 3 e Xbox 360, uscito il 23 marzo 2012, è uno sparatutto a squadre in cui 4 giocatori possono scegliere tra i mercenari dell'USS, che cercano di insabbiare le prove dell'Umbrella, e i soldati Spec Ops, che indagano sull'azienda e salvano i superstiti. Tecnicamente purtroppo era realizzato male e risultava frustrante, ricevendo dalla critica voti insufficienti, circa 5 su 10. In aggiunta, per curiosità, Slant 6 stava lavorando con Capcom a un nuovo titolo di Resident Evil dopo l'uscita di Operation Raccoon City. Tuttavia, dopo che su alcuni dischi di Operation Raccoon City vennero trovati file e asset relativi a Star Wars Battlefront 3, Capcom interruppe il progetto e chiuse il rapporto con lo studio, cancellando il titolo non annunciato. Questo evento fu citato come uno dei fattori che portarono ovviamente poi alla chiusura definitiva di Slant 6 Games. Direi decisamente una situazione tragica. Ma c'è stato un tempo in cui Capcom aveva dato tutta se stessa per creare il Resident Evil Online multiplayer migliore di sempre, secondo me e secondo tanti altri fan della serie. Per il video di oggi vi consiglio di mettervi comodi, prendervi qualcosa da mangiare perché sarà un po' lunghino. Nel frattempo vi ricordo di lasciare un mi piace, un commento, iscrivervi e lasciare i punti hype per non perdervi tutti i miei futuri video e supportarmi. Vi auguro una buona visione. Resident Evil Outbreak. L'idea di un Resident Evil Online nasce nel 1998. Noritaka Funamizu sviluppò un prototipo multiplayer di Resident Evil prima dell'uscita di Resident Evil 2, con un concetto simile a una modalità ad orde in cui 4 giocatori dovevano sopravvivere insieme.
I test evidenziarono però un problema. I giocatori, invece di collaborare per sopravvivere, agivano in modo egoistico, lasciando morire gli altri, dimostrando che la cooperazione forzata era problematica. Il team si rese conto che parte dell'atmosfera horror di Resident Evil derivava proprio dall'isolamento del giocatore singolo, e introdurre il multiplayer rischiava di intaccare la paura e la solitudine tipiche della serie. Alla fine quel progetto fu accantonato nel 1999 e Funamizu passò a lavorare su Resident Evil 3 Nemesis. Tra il 2000 e il 2002 l'idea fu ripresa, questa volta con maggiore enfasi sulla cooperazione tra giocatori e sopravvivenza. Resident Evil Online, poi ufficialmente ribattezzato Resident Evil Outbreak, fu mostrato per la prima volta al pubblico alle 3 di maggio 2002. I'd like to share with you a very special video that we've received from Capcom with Resident Evil Online. They are going to take this very massive franchise into the next millennium. This is really happening in Raccoon City, ladies and gentlemen. Resident Evil. L'11 dicembre 2003 esce esclusivamente su PlayStation 2, console in grado di supportare il gioco online, diventando il primo vero Resident Evil Online in Giappone, nonostante Capcom avesse annunciato nel settembre 2001 l'esclusività della serie per Nintendo GameCube. Il secondo titolo arriva il 9 settembre 2004. Resident Evil Outbreak è un capitolo canonico ambientato tra Resident Evil 2 e Resident Evil 3 durante l'epidemia di Raccoon City che si conclude con la distruzione della città il 1 ottobre 1998. La storia inizia pochi giorni dopo lo scoppio iniziale del virus T, proprio prima che la situazione degeneri nel caos. Gli 8 personaggi giocabili si trovano inizialmente nel Jack's Bar, ignari della gravità della situazione, fino a quando un uomo infetto, scambiato per ubriaco, attacca un dipendente del posto. Da quel momento i protagonisti devono fuggire dal bar e attraversare le strade e i vari ambienti della città per mettersi in salvo. I giochi comprendono in totale 10 scenari unici, ciascuno con un obiettivo principale: sopravvivere all'epidemia del virus T, scatenata dopo la morte di Birkin e la conseguente diffusione del virus nelle fogne tramite i topi. I protagonisti non sono supersoldati, ma comuni cittadini di Raccoon City, ciascuno con statistiche e abilità uniche, che vi approfondisco in seguito. Resident Evil Outbreak mantiene lo spirito survival horror della serie, con un'atmosfera tipica e coinvolgente. La novità è la possibilità di affrontare il pericolo insieme ad un massimo di 4 giocatori online. La modalità single player è disponibile, ma riduce gran parte del divertimento e del senso del gioco. Il gameplay è strategico e cooperativo. Nessuno deve rimanere indietro, poiché il titolo è molto punitivo. L'esperienza survival horror è accentuata da elementi come inventario estremamente limitato a soli 4 slot, durabilità limitata delle armi corpo a corpo, ricarica lenta e manuale colpo per colpo delle armi da fuoco e un timer rappresentato da un HUD con la percentuale di infezione virus. Tutti i civili della città sono infetti e man mano che il tempo passa la percentuale di infezione aumenta. Al 100% il personaggio si trasforma in zombie e, nonostante possa essere ancora giocabile facendo un paio di azioni, segna il game over dello scenario. Se scegliete di giocare in single player avrete a disposizione anche delle aree designate a safe room con macchine da scrivere compresa. Questo permette di riprendere da quel punto di salvataggio in qualsiasi momento vogliate. Giocando online le stanze sicure non esistono, dovete essere sempre pronti ad affrontare la minaccia. Quello che potete fare per recuperare del tempo nelle stanze è utilizzare armadietti e letti in cui potete nascondervi per respirare un po', oppure spingere la porta bloccando la maniglia per recuperare del tempo e tenere al sicuro i vostri compagni. Gli scenari offrono un'alta rigiocabilità grazie a oggetti collezionabili, percorsi ed eventi alternativi, finali segreti e con linee di dialogo personalizzate per ogni personaggio e variazioni legate al livello di difficoltà scelto. Immancabili e spesso piuttosto impegnativi sono gli enigmi che rappresentano il fulcro di ogni scenario. Come menzionato prima, ogni personaggio presenta speciali abilità tattiche e statistiche esclusive, come ad esempio barra degli HP e velocità di movimento. Andiamoli a conoscere meglio. Mark Wilkins, guardia di sicurezza di 52 anni, sposato e padre di un figlio. Veterano della guerra del Vietnam, si è stabilito a Raccoon City con la famiglia. Nonostante l'età, mantiene una grande forza fisica ed eccelle nel combattimento con armi da mischia, oltre a saper parare efficacemente gli attacchi dei mostri. Mentalmente segnato dall'esperienza della guerra, cerca soprattutto una vita tranquilla. Nel team ricopre il ruolo di tank principale.
Yoko Suzuki, studentessa universitaria ventenne con ottime competenze informatiche. Si dice che abbia donato campioni di tessuto per la ricerca sul virus T e che in seguito ne sia rimasta infettata, sviluppando una resistenza insolita. Infatti è il personaggio con la velocità di aumento del virus più bassa tra i compagni. Durante gli esperimenti si verificò un grave incidente con numerose vittime. Traumatizzata, le vennero soppressi i ricordi da un ricercatore Umbrella. Proseguì comunque la collaborazione con l'azienda e lavorò nell'Underground Laboratory, sotto la supervisione del dottor William Birkin, dimostrando familiarità con i progetti Hunter e Tyrant e avendo accesso ad aree riservate del laboratorio. Nel team è utile come supporto grazie allo zaino che le permette di raccogliere 4 oggetti in più, anche se è un personaggio fragile. Inoltre è la mia preferita. George Hamilton, dottore specializzato in chirurgia presso l'ospedale di Raccoon City. Con l'arrivo di pazienti affetti da una strana malattia iniziò a studiarne gli effetti. Nel team è il medico capace di creare medicinali. Cindy Lennox, giovane cameriera del bar J di Raccoon City. Coltiva erbe locali conosciute per le loro proprietà medicinali, utilizzate sia per la cura che per la cucina. Nel team ricopre anche lei il ruolo di medico, con uno slot extra per conservare diversi tipi di erbe. Jim Chapman, dipendente 24enne della Kite Bros Railway, lavora alla stazione di South Raccoon Street. Di natura piuttosto codarda, ha sviluppato la capacità di fingersi morto, facendo sì che i nemici lo ignorino. Ma è un personaggio piuttosto avanzato, l'uso di questa abilità aumenta la velocità del virus, rendendolo adatto ai giocatori più esperti. Kevin Ryman, agente di polizia statunitense residente a Raccoon City, presta servizio in una divisione speciale del dipartimento. Tentò 2 volte la missione alla STARS senza successo, probabilmente a causa della sua spensieratezza. Vincitore di gare di tiro organizzate dal Dipartimento, è preciso nella mira e abile nei calci difensivi. Compagno solido e affidabile nel team. David King, idraulico a Raccoon City e appassionato di sopravvivenza. Colleziona libri dettagliati sulle tecniche di sopravvivenza e ha sviluppato l'abilità nell'uso di strumenti come armi e nella riparazione di armi da fuoco. Possiede una cassetta degli attrezzi che consente di creare diverse armi combinando oggetti, come ad esempio bastoni elettrici, picconi e lanciafiamme. Alyssa Ashcroft, giornalista investigativa della stampa locale di Raccoon City. Nota per la sua curiosità insaziabile e la determinazione a scoprire la verità, ma anche per la sua vanità e il suo carattere invadente. Nel team è esperta nello sbloccare oggetti e utilizza un set di grimaldelli come strumento chiave. Più avanti nel video la approfondisco meglio, per quanto riguarda il suo ruolo in Resident Evil Outbreak e il possibile collegamento in Resident Evil 9. Per ogni personaggio sono disponibili diversi costumi sbloccabili e una serie di personaggi NPC sbloccabili e sottocategorie degli 8 personaggi principali. In pratica esistono NPC di tipo Mark, ovvero modelli alternativi che replicano statistiche e animazioni del personaggio base di Mark. E lo stesso vale per Yoko, Cindy, Kevin e gli altri. Per farvi capire quanto impegno c'è stato dietro questo gioco, secondo me è curioso farvi sapere inoltre che ogni personaggio ha in media 700 file di audio unici. Hello? Hold on! Yeah. What can I do? Thank you. What? Excuse me? It's better than nothing. Il primo scenario di Outbreak File 1, Outbreak, è ambientato nel bar di Jack tra il 23 e il 24 settembre. L'invasione degli zombie costringe i protagonisti a fuggire dal locale e a farsi strada tra le vie di Raccoon City in cerca di salvezza. Il secondo scenario, Below Freezing Point, si svolge nel laboratorio sotterraneo dell'Umbrella, il Nest, completamente congelato. Guidati da Yoko, i sopravvissuti attraversano un tunnel di fuga e incontrano la ricercatrice Monica, che ruba la tessera di Yoko per scappare con un campione del virus G. Per uscire devono riattivare il riscaldamento, sbloccare l'ascensore e affrontare gli Hunters risvegliati dal calore. Durante la fuga Monica viene infettata da un embrione G che emerge dal suo corpo e si trasforma in un enorme adulto G che viene sconfitto usando una locomotiva prima di lasciare il laboratorio. Nel terzo scenario, The Hive, i sopravvissuti trovano rifugio nel Raccoon General Hospital, infestato da zombie e sanguisughe infette che si uniscono formando il Leechman, principale stalker dello scenario. L'obiettivo è raggiungere i livelli inferiori dell'ospedale e proseguire la fuga attraverso i sotterranei, dopo aver affrontato l'enorme sanguisuga che vive nelle fogne. Hellfire, il quarto scenario, è ambientato nell'Apple Inn Hotel, devastato da un incendio causato dall'esplosione della caldaia. Intrappolati dal fuoco e dai crolli strutturali, i protagonisti devono farsi strada tra zombie e leaker, evitando fiamme e detriti fino alla hall dove affrontano il Suspended, una creatura unica nella serie, considerata l'evoluzione intermedia tra Crimson Head e leaker. Dopo averlo sconfitto, un vigile del fuoco apre l'uscita e li mette in salvo, mostrando la città ormai avvolta dal caos totale.
L'ultimo scenario, Decision, si svolge alla Raccoon University, poco prima della distruzione della città. I sopravvissuti si dirigono lì dopo che George riceve una lettera dal suo amico Peter Jenkins, che però viene ritrovato morto. Scoprono così l'esistenza di un possibile antidoto al virus T, il Daylight, e devono recuperare 3 ingredienti esplorando il campus e le strutture sotterranee. Uno degli ingredienti dovranno recuperarlo dal Tyrant Thanatos, anche conosciuto come l'unico Tyrant con le mutande. Una volta sintetizzato il Daylight, i protagonisti fuggono da Raccoon City in elicottero. Questo scenario pensate che presenta 28 finali. Ogni personaggio ha 3 possibili finali, determinati dal fatto che gli venga iniettato o meno il vaccino e, nel caso gli venga iniettato, dal fatto che porti con sé un vaccino extra. Solo online è possibile sbloccare 4 finali speciali, ottenibili solo raggiungendo il bad ending in coppia con specifici personaggi. George e Cindy, Mark e David, Yoko e Alyssa e Jim e Kevin. Il primo scenario del file 2, Wild Things, è ambientato nello zoo di Raccoon nella notte del 24 settembre 1998. I sopravvissuti, guidati da Cindy Lennox, attraversano lo zoo nel tentativo di raggiungere un elicottero di evacuazione dall'altra parte del parco, affrontando numerosi animali infetti dal virus T, tra cui leoni, iene, coccodrilli e il gigantesco elefante zombie Oscar. Il design del nemico dello scenario è, a mio avviso, tra i migliori dell'intera serie, nonostante la storia di Oscar sia triste. Povero Oscar. Una volta raggiunta la stazione del tram, il gruppo scopre che l'elicottero si è schiantato ed è in fiamme, con tutti i passeggeri morti. Senza alternative, sono costretti a proseguire la fuga in una Raccoon City ormai completamente abbandonata dalle forze governative. Underbelly è il secondo scenario del secondo file ed è ambientato nella stazione della metropolitana di South Raccoon Street. Guidati da Jim, i sopravvissuti cercano rifugio nel sistema ferroviario per lasciare la città, ma scoprono che la metropolitana è infestata da pulci giganti mutate. Per poter partire devono recuperare 2 emblemi, sganciare il vagone funzionante e ripristinare l'elettricità, superando allagamenti e mostri. Dopo aver posizionato gli emblemi, un enorme insetto rapisce uno dei compagni e il gruppo è costretto ad affrontare il boss Gigabyte. Dopo di ciò, se non riescono a raggiungere il treno in tempo, l'unica via di fuga passa attraverso i condotti di ventilazione che conducono ai sobborghi di Raccoon City ancora infestati. Lo scenario successivo, Flashback, si svolge in un ospedale abbandonato nella foresta di Raccoon. I sopravvissuti, guidati da Alyssa, trovano rifugio in una capanna dove incontrano l'anziano Albert Lester, che si offre di accompagnarli fuori dalla foresta. Durante il tragitto, Albert scompare nei pressi di un ponte sospeso e il gruppo lo rintraccia vicino a un edificio fatiscente, scoprendo che l'ospedale è infestato. Qui Albert si è trasformato nel famigerato uomo armato di ascia, che li perseguita per tutto lo scenario, mentre una pianta gigantesca chiamata Dorothy ha preso il controllo della struttura. Dopo aver sconfitto sia Dorothy che Albert, i sopravvissuti fuggono attraverso la foresta mentre l'ospedale crolla alle loro spalle. Si arriva dunque a Desperate Times, ambientato nella stazione di polizia RPD. I sopravvissuti trovano rifugio insieme ad altri civili e agenti, ma l'edificio viene rapidamente assediato da orde di zombie. Lo scenario è incentrato sulla difesa della stazione, mentre la poliziotta Rita cerca aiuto esterno passando per il condotto sotto la statua nella hall principale. L'obiettivo finale è resistere fino all'arrivo dei soccorsi. Questo capitolo è particolarmente importante perché rappresenta la prima apparizione su hardware PS2 della RPD e approfondisce il passato di Marvin Bragg, mostrando il momento in cui viene morso da uno zombie prima dell'arrivo di Leon e Claire in Resident Evil 2. Per molti anni questo evento è stato considerato il suo retroscena ufficiale, nonostante poi vi sia stata una revisione di canonicità in Resident Evil 3 Remake in cui viene infettato da Brad Vickers. Nell'ultimo scenario, End of the Road, i sopravvissuti sono guidati da David King verso un laboratorio Umbrella alla ricerca di risorse e di una possibile cura. Un allarme attiva il lockdown e il laboratorio si rivela infestato da Hunters e da un Tyrant fuori controllo che uccide uno scienziato e scaraventa un'altra ricercatrice nei tunnel sottostanti. Attraverso le fognature e le strade di Raccoon City, il gruppo ritrova la scienziata Linda, ancora viva e in grado di sintetizzare un vaccino, e deve proteggerla mentre la città viene bombardata. In base alle scelte del giocatore è possibile fuggire in elicottero con o senza Linda, oppure affrontare il boss Nix e scappare in camion, con 4 finali differenti che determinano un esito positivo o negativo per i personaggi. Sembra un gioco incredibile fino a qua, vero? Perché effettivamente lo è, ma qualcosa non ha funzionato in questo gioco, venendo quindi poco considerato dal pubblico. Nel mio scorso video su YouTube ho parlato di un'ingiustizia che riguarda alcuni videogiochi, che nonostante siano titoli rivoluzionari e innovativi vengono poco compresi dal pubblico e rivalutati anni o addirittura generazioni dopo. Outbreak è proprio uno di questi, ma cos'è che lo ha penalizzato e reso un titolo così di nicchia?
Prima di tutto era un titolo spin-off uscito su una singola console, e lo so che ancora ad oggi la PlayStation 2 è la console più venduta al mondo, ma secondo me era un po' limitante. È un titolo basato principalmente sulle funzionalità online, ma solo in Giappone e Nord America arrivò con questa funzione. In Europa era solo disponibile in single player. A quanto pare la versione europea non aveva l'online a causa di difficoltà tecniche per il fatto di dover lavorare con più lingue e diversi fornitori di servizi internet. Solo il secondo titolo arrivò con la funzione online, ma era ormai troppo tardi, questo penalizzò molto il gioco, perché nonostante il primo titolo riuscì almeno a vendere 1,5 milioni di copie, il secondo arrivò a malapena a 400.000. Ignorare il mercato europeo è stato decisamente un errore. Come detto prima è possibile giocare in singolo, ma un altro aspetto negativo è che l'IA dei tre compagni è davvero scarsa e poco collaborativa. Il che rende il gioco praticamente un Resident Evil tipico, ma estremamente più difficile perché gli scenari sono studiati per essere giocati in 4 e potete immaginare la frustrazione avendo 4 miseri slot di inventario. Un'altra cosa molto frustrante sono i caricamenti. L'engine grafico è eccellente, ma l'hardware PS2 rende i caricamenti lenti. Addirittura 40 secondi di attesa online, dato che in multiplayer la velocità di caricamento veniva livellata sul giocatore più lento. È davvero esagerato. Inoltre, per mantenere l'atmosfera horror, il team di sviluppo decise di non implementare la chat vocale. Comunicare soltanto via microfono tra giocatori fu ritenuto fuori luogo nell'universo di Resident Evil, perché avrebbe potuto potenzialmente rovinare la tensione e gli enigmi. Al suo posto venne introdotto l'AD-Lib System, una ruota di frasi preimpostate, richieste di aiuto, avvisi, ringraziamenti, attivabili con i tasti del controller, che i personaggi pronunciavano con un doppiaggio integrato. Go. Please help! Over there! Come on! Thanks. Questa scelta purtroppo limitava fortemente la coordinazione tra giocatori. Alcuni miglioramenti arrivarono col File 2 nel 2004, ad esempio fu finalmente possibile mirare e sparare mentre si cammina, prima volta nella serie. Gli utenti europei poterono stavolta accedere al gioco online grazie ai server dedicati. Tuttavia rimase l'assenza di chat vocale e le limitazioni strutturali del predecessore. Io credo che questo gioco fosse molto avanti per l'epoca. Se fosse uscito una generazione dopo, ovvero su PlayStation 3, la console che è riuscita meglio ad integrare i giochi basati sulle funzionalità online, con PlayStation Network, chat vocale integrata, Outbreak non avrebbe subito questo ingiusto destino. Capcom valutò anche il porting di Resident Evil Outbreak su PSP, ritenuta una piattaforma tecnicamente adatta ed ideale per il multiplayer locale via Wi-Fi, ma il progetto entrò in competizione interna con Monster Hunter. Funamizu era coinvolto in entrambi i progetti, poiché i due titoli erano sviluppati dallo studio di produzione 1 di Capcom e utilizzavano lo stesso motore grafico. Tra i due titoli venne scelto Monster Hunter, pubblicato nel marzo 2004, considerato più promettente grazie al buon successo su PlayStation 2. Questa decisione si rivelò vincente perché Monster Hunter divenne negli anni un enorme successo commerciale in Giappone, superando persino Resident Evil in termini di vendite e popolarità. Resident Evil Outbreak viene quindi totalmente messo in ombra. I server ufficiali chiudono ufficialmente nel luglio del 2011. Outbreak viene quindi dimenticato da tutti? O forse no? Il 1 gennaio 2014 dei fan, mossi dalla passione e dalla voglia di continuare a giocare insieme al loro amato gioco, attraverso emulatori, patch, reverse engineering e server fan-made, il multiplayer online di Outbreak è tornato a essere giocabile tramite server fan-made attivi e perfettamente funzionanti. Il progetto è chiamato ufficialmente Outbreak Server Resurrection. E io ci tengo tanto a ringraziare questi fan per aver mostrato il loro amore verso questo gioco e averne colto il potenziale, rendendo questo progetto accessibile a tutti gratuitamente. Grazie a loro anch'io sono riuscita a giocare online con i miei amici a questo titolo e nonostante i server presentino delle piccole imperfezioni a livello di lag e rari casi di crash, il gioco è perfettamente giocabile. E vi posso confermare che sia uno dei migliori horror multiplayer mai esistiti. Altro che Get the Fuck Out, Lethal Company o Sons of the Forest, noi fan vogliamo Outbreak. Vi lascio nella descrizione il link al server ufficiale di questo progetto, così che possiate saperne di più, provare voi stessi il gioco e trovare persone con cui giocare. Io stessa ho giocato più volte ad Outbreak nella mia live con le persone della mia chat, e se vi va la prossima volta anche voi sarete i benvenuti. La beta di Resident Evil Outbreak prevedeva molti più livelli di quelli finali.
Per esempio, Unseen 64, archivio fan-made dedicato alla preservazione di progetti e giochi inediti, segnala che 30 scenari erano inizialmente pianificati, per poi essere ridotti e suddivisi in Outbreak File 1 e File 2. Tra gli scenari ufficialmente documentati come cancellati ci sono Raccoon Docks, un livello fluviale incentrato al recupero degli asset da parte di Umbrella con l'aiuto di soldati dell'OBCS. A Day in Raccoon, un intero scenario a 3 piani in un motel dove la storia ruotava attorno a una serie di omicidi misteriosi. Il responsabile era Nick Romaga, ex ricercatore dell'Umbrella, che uccideva i sopravvissuti per prelevare campioni biologici nel tentativo disperato di trovare una cura per Hilda, sua collega e compagna già trasformata in zombie. I giocatori avrebbero dovuto esplorare il motel e recuperare videocassette VHS contenenti registrazioni e confessioni di Nick, che chiarivano progressivamente la vicenda. Scenario USS. Si trattava di uno scenario scartato incentrato sull'Umbrella Security Service, impegnata nel recupero del virus G. Le immagini mostravano operatori come Miguel e Rodriguez e prevedevano la comparsa di William Birkin mutato. Non è mai stato chiarito se fosse un prototipo iniziale di Below Freezing Point o uno scenario distinto. Nei giochi rilasciati gli scenari appaiono inoltre scollegati tra loro, ma inizialmente erano pensati per essere interconnessi, seguendo un ordine più lineare di eventi e date. Tra i contenuti scartati ci sono anche una serie di nemici, dei cani infetti dal virus G, diversi tipi di piante e tyrant sconosciuti. Scavando tra i file di gioco, inoltre, si trovano tanti modelli inutilizzati, tra cui un bambino zombie e sua madre. Probabilmente anche questi avrebbero dovuto avere un ruolo significativo in qualche scenario scartato e moltissimo altro. La quantità di contenuti tagliati è così grande che i fan lo hanno soprannominato Outbreak File 3. Ed è qui che la cosa diventa interessante, perché tutto questo materiale tagliato non è solo curiosità, non è solo un cosa sarebbe potuto essere Outbreak, ma è un archivio già pronto. Capcom è famosa per riciclare e riutilizzare le idee, quindi un file 3 che già possiede uno scheletro potrebbe vedere nuova vita come nuovo Outbreak. Come potrebbero farlo? Per renderlo canonico, collegato ai Resident Evil moderni e coerente con il presente, ha bisogno di un ponte solido, e Capcom ha un nome che sta tirando fuori da anni. Alyssa Ashcroft. Percorriamo insieme la storia di questo personaggio fino a giungere all'ultimo capitolo firmato Capcom, ovvero Resident Evil 9 Requiem. Alyssa Ashcroft nasce presumibilmente negli Stati Uniti nel 1970 e intraprende la carriera di giornalista investigativa spinta da un forte desiderio di affermarsi professionalmente. Non si conoscono i dettagli della sua infanzia. Nel corso della sua carriera ha sempre lottato per portare alla luce verità scomode, come ad esempio smascherare le attività illegali dell'Umbrella. Nel 1993 Alyssa e il suo collega Kurt investigano su dei test illegali condotti in un ospedale sui monti Arklay. I test si scoprono essere finanziati direttamente dall'Umbrella e eseguiti dal direttore dell'ospedale, Al Lester. Quando Alyssa raggiunge l'ospedale, assiste alla morte del suo collega Kurt per mano di Dorothy, la moglie del direttore, infetta dal virus T. A questo punto Alyssa sa troppo. Viene sottoposta presumibilmente da Greg Mueller, un ricercatore capo dell'Umbrella, ad una manipolazione mentale, cancellando i ricordi di quell'evento. Nonostante il trauma, nell'ottobre del 1996 Alyssa scopre un corpo in stato di decomposizione sulle rive del fiume Ames. Il corpo mostrava segni di sostanze chimiche sconosciute e Alyssa suggerì che proprio l'Umbrella potesse scaricare illegalmente rifiuti chimici nel fiume. Nel settembre del 1998 scoppia l'epidemia di virus T. Alyssa viene coinvolta nel caos mentre si trova al bar J. Durante la fuga ritorna all'ospedale privato ormai abbandonato sui monti Arklay. Lì recupera tramite dei flashback i ricordi repressi del caso del 1993, affronta quindi Al Lester e contribuisce a smascherare e distruggere i programmi illegali dell'Umbrella, vendicando il suo collega Kurt. Gli esperimenti di quell'ospedale erano più che semplici violazioni dei diritti umani, erano crimini contro l'umanità stessa. Kurt, il tuo sacrificio non sarà vano, scapperò da questa dannata città e diffonderò la verità su quanto accaduto. Nell'università di Raccoon City, Alyssa e gli altri sopravvissuti riescono a comporre il vaccino Daylight contro il virus T e fuggire dalla città prima della sterilizzazione. Nel good ending di Alyssa ci viene mostrato un articolo del giornale Daily Advisor intitolato "Cos'è un'arma biologica? Svelare questo orribile progetto segreto", in cui denunciava nuovamente gli esperimenti illegali dell'Umbrella. Dopo l'incidente, Alyssa continua la sua carriera e in Resident Evil 7, 19 anni dopo la sua ultima apparizione, possiamo leggere un articolo scritto da lei datato 2016 in cui denuncia la misteriosa scomparsa di oltre 20 persone in Louisiana. Nel 2025 viene annunciato ufficialmente Resident Evil 9 che introduce un volto completamente nuovo, l'agente dell'FBI Grace Ashcroft.
Il cognome non è casuale, infatti è la figlia della giornalista Alyssa Ashcroft. Dai trailer emerge che Alyssa sarebbe stata assassinata nel 2018 mentre indagava sugli eventi legati al Wrenwood Hotel. Spinta dal desiderio di scoprire la verità sulla misteriosa morte della madre, Grace prosegue le sue indagini. Quanto segue è una mia teoria personale, non prendetela quindi come verità assoluta, ma fatemi sapere cosa ne pensate. Sappiamo che Resident Evil 9 uscirà in occasione del 30° anniversario della serie e che chiuderà definitivamente la storyline legata a Raccoon City. Proprio per questo un ritorno alle origini non poteva escludere il coinvolgimento dell'Umbrella Corporation. Nei trailer viene citato Victor Gideon, un ricercatore legato alla casa farmaceutica sconfitta nel 2003, apparentemente coinvolto in esperimenti collegati al programma Elpis, di cui però non sappiamo ancora nulla. Alyssa Ashcroft stava indagando sulle attività di Gideon ed è plausibile che sia stato proprio lui a ordinarne o causarne l'omicidio. 8 anni dopo, nell'ottobre del 2026, Gideon scopre che il sangue di Grace rappresenta la chiave per liberare Elpis. A mio avviso, la particolarità del sangue di Grace deriva da un'eredità biologica materna. Durante lo scenario Decision di Resident Evil Outbreak File 1, Alyssa riceve l'iniezione del vaccino Daylight per curare l'infezione dell'epidemia. Nel memo dello scenario, diario di Peter, viene specificato che il vaccino è in grado di sopprimere la moltiplicazione della cellula T, ma che non risulta ancora del tutto stabile. Questo dettaglio lascia spazio all'ipotesi che Alyssa abbia sviluppato anticorpi o cellule particolari legate al virus T, trasmesse poi geneticamente a Grace. Se così fosse, si spiegherebbe il motivo per cui Victor Gideon è sulle tracce di Grace Ashcroft. Uno scenario simile l'abbiamo già visto con Jill Valentine in Resident Evil 5. Dopo l'infezione da parte del Nemesis in Resident Evil 3 e la successiva vaccinazione da parte di Carlos, Jill sviluppa anticorpi speciali che, secondo Wesker, la rendono particolarmente compatibile con il virus Uroboros. Secondo me tirar fuori un personaggio sconosciuto di uno spin-off di Resident Evil in occasione del 30° anniversario non può essere una coincidenza. Capcom non si è dimenticata di lei. Sapete che nel gioco mobile di Resident Evil uscito nel novembre del 2025 è presente non solo il modello originale di Alyssa Ashcroft, ma anche quello di un secondo protagonista della serie di Outbreak, ovvero Mark Wilkins? Non vi sembra particolare che abbiano messo tra tutti i personaggi della serie proprio questo? Anche in Resident Evil 3 Remake c'è un easter egg che cita Resident Evil Outbreak, in particolare un altro personaggio della serie, ovvero Kevin. RPD dispatch, this is 153. I'm trapped in North Garden with 3 civilians. West side, cafeteria, back of the kitchen. One of us is injured and immobilized. Please advise. Resident Evil 9 inoltre esce in occasione del 30° anniversario di Resident Evil ad inizio anno. Pensate che questa sia l'unica sorpresa riservata a noi fan in quest'anno speciale? Io penso che il miglior momento per rendere felici i fan di questa storica serie sia proprio questo 2026. In un'intervista a Kumazawa nel novembre del 2025 lui dice che purtroppo al momento non abbiamo in programma di realizzare giochi del genere, ma forse se ci sono molte esigenze da parte degli utenti o dei giocatori o se vogliono qualcosa di più simile ad Outbreak, allora forse sì. Personalmente mi piacerebbe Outbreak e forse in futuro mi piacerebbe realizzarne uno, ma al momento no. Eppure stiamo parlando delle stesse persone che prima dell'annuncio ufficiale di Leon dicevano che quest'ultimo non sarebbe stato compatibile con la formula di gameplay mostrata nei trailer. Outbreak è un titolo che avrebbe meritato ben altro destino. Un gioco curato nei minimi dettagli, realizzato con evidente passione, ma rapidamente messo da parte da Capcom. È arrivato troppo presto, in un periodo in cui il pubblico non era ancora pronto per un'esperienza online di Resident Evil. Capcom dovrebbe smettere di inseguire formule action multiplayer che, dati alla mano, si sono rivelate fallimentari più volte. Quello che noi fan vogliamo davvero è Outbreak, un vero survival horror cooperativo basato sulla collaborazione tra i giocatori, ricco di atmosfera e tensione. Oggi un titolo del genere avrebbe tutte le carte in regola per essere estremamente redditizio, capace di conquistare sia i fan storici sia le nuove generazioni. Io sinceramente mi accontenterei di qualsiasi cosa, un remake, un porting o proprio un nuovo titolo con formula Outbreak. Outbreak sarebbe il modo perfetto per ritornare nelle strade di Raccoon City. Riuscite ad immaginare questo titolo aggiornato settimanalmente con costumi, eventi speciali, nuovi scenari? Ci sarebbe così tanto che potrebbero fare per tenere in vita un gioco del genere, rendendo inoltre la città di Raccoon City immortale. Nel caso in cui Capcom non voglia in alcun modo resuscitare questo multiplayer, l'ultima speranza sarà su GOG.com, con il suo programma di preservazione dei videogiochi classici. Nella descrizione vi metto il link per votare come prossimo gioco da pubblicare sul sito Resident Evil Outbreak File 1 e File 2.
Attualmente 18.881 fan vogliono il file 1 e 12.247 vogliono il secondo. Questo sarebbe l'unico modo per avere un porting giocabile ufficiale e accessibile a tutti senza magheggi vari, simulatori e server esterni. I server fan-made rimangono comunque in vita da ormai 12 anni. Noi fan non ci arrendiamo e fino a che c'è speranza lotteremo per offrire la giustizia che merita il titolo. Spero che questo video sia stato utile a rendergli omaggio e celebrarlo. Non vedo l'ora di vedere cosa faranno con Resident Evil 9. Ma prima di lasciarvi vi lascio di nuovo con la frase detta da Koshi Nakanishi riguardo un nuovo ipotetico Resident Evil Online. Ma alla fine, nonostante avessimo delle idee interessanti, ci siamo resi conto che non era ciò che i fan volevano vedere o giocare. Ma quindi, è davvero così? Voi cosa ne pensate? Conoscevate Resident Evil Outbreak? Vorreste anche voi un porting, un remake o un nuovo titolo con questa formula di Resident Evil? Spero che il video vi sia piaciuto e vi sia stato utile in occasione di Resident Evil 9. Mi raccomando, non dimenticatevi di lasciare un mi piace, un commento e i punti hype per supportarmi e iscrivervi per non perdervi tutti i miei futuri video. Ringrazio tantissimo anche tutti i miei abbonati Patreon, grazie mille per il supporto e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!